Oh mi convoco a tutti, rieccoci qui al quinto episodio su FIAR La volta scorsa eravamo rimasti in un punto, diciamo, ottimale Nel quale ho trovato un sacco di roba Un sacco di cose Di qui ci siamo passati? Come si apriva? Ah, con F, ok Spostati! Ok, niente Eravamo rimasti in un punto davvero ottimale dove... Oddio, Coca-Cola Arrivamo rimasti dove io ero, diciamo, c'ho tutto, c'ho tanti medikit C'ho un sacco di cose Mamma, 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 mamma Ma ho visto, ma ho visto, ma ho visto E se provassimo a farla in stealth? Cioè ad ammazzare i tipi in stealth? No, ma ho visto Il cazzo stealth Eh, wah, wah, wah Basta Oddio come svirgolo, aspettate Wah, è morto! Ok, non muoiono Cioè ragazzi, sti, sti cosi qua Solo, solo una cosa Cioè, non muoiono, non muoiono Guarda, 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 guarda che è fuori Guarda, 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 guarda Non muoiono proprio Oh, carata Devo alzare un attimo il volume che sento poco Ok, sento tanto adesso Ma No, aspetta Ok Ok Come al solito Wow, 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 wow Wow, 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 in testa ti sto colpendo Oh È così che si fa Così Che cacchio è quel coso? Ce ne stanno ancora? Madonna Madonna, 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 Madonna Via, via, via Ok Ma non muoiono Non muoiono Non mi basta l'incubo In code che la gente non muore Tipo Quei bazooka Pure qui Pure qui Non muori Pure qui Oddio, che cacchio ho fatto Premi X per curarti Premi X per curarti Ok Sono curissima Sono curatissima Vieni qua Vieni qua Che io C'ho la Soluzione a tutto A tutto c'è una soluzione Come dicono gli anziani Tutto si può aggiustare Tranne che la morte Quindi a te ti farò morire Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Ti riempio Ti riempio di proiettili, eh Ok Sto diventando troppo Aggrofiva E non lo so se è una cosa che va bene Ok Guardate le volte quante colpi che c'ho Cassonetto Ok Altra roba Vai Ruba tutto Buongiorno Armi Giubbottini Colpini Vediamo se ho altre armi Oltre che Questa arma mi sembra un po' Sai I mitraglioni schifosi Ma Ma va bene Che cacchio c'è qui dentro Spacca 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 Si può scendere? No Si sarebbe già spaccato altrimenti Qui ci siamo stati Giusto? Uh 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 Ok Qui anche Qui non si può come al solito spaccare Quindi Dovrei No Che cacchio devo fare adesso? Dove devo andare? Ah Di qui siamo venuti Giusto? Ok Perfetto Di qui siamo venuti Ok Di qui non si può scendere Di qui Dovrei salire di là Io comunque mi spio tutti I I cuniculi Perché io non c'ho paura Oddio che è allargata Ok Ah Dai Ok si va di qui Oh la la Oh la la Oh la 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 Nel selvatore Nel selvatore Nel selvatore Nel selvatore Nel selvatore Nel selvatore Che è sta roba? Che è un serpente! No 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 Perché mi sono buttata? Non volevo buttarmi Che cos'è? Salta Non volevo buttarmi Non l'ho fatta a po' Oddio Aspetta Ok vai No Aspetta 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 Ci devo prendere Io ancora devo prendere Tipo manualità Coi Coi comandi Ok vai A posto Dovevamo salire Credo Ok Ok Si continua Tutto a buio Come si fa X Oh così Ah E luce fu La luce Fu Wow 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 E Alcuni di voi Mi han detto Le volte scorse Che dimenticavo I kit Aspettate che voglio Posizionare bene Le cuffie Oh così Ok Che dimenticavo I kit Che dimenticavo I kit E ci avete ragione Io me li dimentico Per strada I kit Cos'è sta roba? Dovrei scendere Di qui? Yeah Ok Ok Puttana Vieni qua Vieni qua Vieni qua Dove sei? Dove sei? Non mi fai paura Dov'è andata? Sei scesa qui eh? Dovrei scendere? Aspetta Mi faccio un altro giretto Per vedere se devo scendere Di qui siamo Di qui siamo venuti Giusto? Di qui Quindi io devo scendere Per forza di lì Ok Eh Se poi non ha chiappo Tipo la La C'è Ah No Ah Aspetta Lo faccio scendere Scendi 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 Ok Si è scesa Ah Che cazzo è? Sangue Ma non c'era sangue Prima Esci Esci Vai l'uscita Vai l'uscita F Che non c'era Il sangue Prima Che cos'è? Schifo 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 Che cos'era Quello Schifo Voglio sapere Lo voglio Assolutamente Sapere Ok Eh Mo comincio a parlare Statevi zitti Se ho i problemi miei Qua Che c'ho il sangue E quindi Devo Un altro medikit Buono Un po' Devo ammettere Che mi è preso Sai il volta Stomaco E qui devo salire Ok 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 a posto Stelta Ok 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 Io non so neanche da quanto tempo Stia sto registrando Però mi sto divertendo E sto Cercando Di Non fare Chi cazzo è che parla Puttano Zazzoso Schifoso No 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 Dove sei Ok Va tutto Bene Va tutto bene Va tutto bene Va tutto bene Dovrei scendere giù però Io scendo perché Ci sta sta roba Poi ci sta il medikit Che non va mai lasciato indietro Il medikit L'ho imparato Sono proprio praticamente È questione di vita O di morte Dai Io voglio scontrare la bambina Io non conosco i fear ragazzi Però io voglio scontrare la bambina Cazzo ma sentite Come ha fatto a vedermi Come ha fatto a vedermi Io quello vorrei capire Come ha fatto È morto ok No Pensavo fossi morto Dove sei Sta arrivando Sta arrivando Sta arrivando Ok Cambiamo arma No i pistoline No i pistoline Non mi servono i pistoline Prendiamo quest'arma qui Come do Quando siete immortali Non c'è Non c'è nessuno più Toglila Adesso devo stare attenta La catta è il medikit Ok Preso Dovrei salire di qui Credo proprio di sì Oh Ok Che non c'è nessuno Apriti sesamo Che cazzo è Bastardone Ti faccio diventare Invalido Così poi puoi chiedere la pensione Dove vuoi saltare Dove vuoi saltare Bastardone Vabbè Prendiamoci sta roba A bomba Te la metti Su per il culo Come si dice Dove è Dove è Ok Andiamo qui qua Secondo me Non so se affrontarli Perché Se li affronto Cioè se non li affrontassi Cioè ragazzi Mi sentirei tipo una merda Nel senso che Sapete Il mio stile Com'è combattivo Quindi Se non li affrontassi Non me la sentirei Di proseguire Perché io sono Sono troppo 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 No no Devo affrontarli Non c'è storia Io non me No no Devo vincere Devo vincere Adesso via Ok Ce ne sono altro Ah ce ne sono altri Curamoci Guardiamoci tipo Di qua Di là Se non veni di qua Quindi Ma che credi Ma che credi Che sono andata ieri Ti soppo Ti ho detto Che diventi invalido A chiedere la pensione Ah roba Buono Buono Tante munizioni Buono Che c'è qui Nada Andiamo avanti Credo che Per di qui ci siamo già stati O sbaglio Non lo so Si So far il giro Giro tondo Cascale il mondo Cascale la terra Ragazzi lo sto seguendo Lo sto seguendo Non se ne è accorto Non se ne è accorto Lo sto seguendo Lo sto seguendo Lo sto seguendo Boom Ok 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 Tutto a posto Tutto a posto Matò Matò Venite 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 dalla mamma Che vi aspetta Che vi vuole dare un bel bacino Sul na Oddio Ok Ho fatto il giro tondo Che non avrei dovuto fare Credo Sarei dovuta subito Passare di qui Eccole lì Ce ne sono altri Io non lo so Seriamente Quanto sia durato Questo episodio Però Non lo so se lo vorrei staccare Sì ragazzi Voglio staccare Spero tanto che vi sia piaciuto Purtroppo devo andare Quindi non posso continuare a giocare Ci becchiamo al prossimo episodio di Fear Spero tanto che vi piaccia Questo Fear Perché come ho detto Io lo sto giocando Mi sta piacendo E lo voglio continuare Quindi Spero tanto che vi piaccia E lasciatemi un voto Un pollice in su Possibilmente Per questa grande Grande E al prossimo video Ciao Ciao